dentro questa carne. Che cosa ci sarà mai sotto questa pelle a trattenermi? E dentro questa carne, così ostinata, da farmi sopportare tanto. Pozzanghere, dicembre, piove, anche la neve ci disdegna. Pozzanghere, notte tradita, luna piena, luce, notte tradita. Alla vita dei boschi. Lasciatemi andare. Non posso nemmeno pensare a un bosco assetato dove il crepitio dei passi spezza radici arse e pozze inaridite stroncano speranze. Capita. Capita che anche le farfalle volino in coppia, obbedendo a quella finzione d'amore che ci consegna l'immortalità. Ma non si può amare chi ancora non c'è. Procreare è un dono che elargiamo a noi stessi. Poggio il mio capo. Non ho fiato per parlare di niente. Non ho udito per ascoltare di niente. Né mi incanta il sorriso sguaiato che nasconde il tormento. Poggio il capo sul mio albero e onoro il silenzio. Sollevarsi. Scegliere l'esilio e con l'euforia del vento, quando accoglie la tempesta, sollevarsi da questo senso di estraneità. È tardi. Braccia tese come fiumi inceneriti. È tardi. Anche l'alba diserta. Il male di vivere. Ci sono giorni in cui affiorano lacrime, lunghe come catene. Non nascono in gola e non so nemmeno perché. Libera, senza menzogna, esibisco un corpo sfatto. Ho esaurito preghiere e affanni. Sono libera. Fiumi di lava. Servirebbero fiumi di lava a soffocare il brusio delle notti e dei giorni, e lunghe dita uncinate ad arpionare questo inutile cielo. Sagome. Sagome, come scogliere inespugnabili. Uomo. Dite, a chi mi cerca, dite che non ci sono. Vivrò sommersa in laghi di ninfee e alla terra tornerò talvolta, nascosta in boccioli di rose. Il più piccolo fiore. Persino
l'immensa ruota del firmamento poggia sul più piccolo fiore. Ma quieta, nulla, ma quieta come il bisbiglio dei grilli nelle notti d'estate. Uno. Nell'ampio e profondo abbraccio alberga il desiderio assoluto di diventare uno. Quando un dolore, ci trafigge, ogni cellula di carne o spirito si scompone come presa da un vortice impazzito e non trova più la strada di casa. Negli abissi dei cieli, essere stati niente e poi sparire negli abissi dei cieli, nemmeno polvere di stelle, a labbra serrate, né sillabe o numeri, vagare scalza a labbra serrate, i sensi accesi. Poi ammasserei quelle notti come legna in un angolo, come foglie secche. Poi, con scintilla d'occhi, incendiarne il ricordo. Maggio. Tutto in noi si ubriaca di profumi e colori e di quella luce nuova che azzarda lo sguardo oltre ogni orizzonte. È tornato maggio a illuderci. Nemmeno traguardi come polvere, nemmeno il tempo di respirarli, e son già ladri di sogni.